a parte da sullare e ho visto a parte da sullare e scendi a parte da sullare non l'avevo visto mi perdoni ho preso il mio schiaffone a parte da sullare qua sbaglio però qua sbagliato anche prima no ma perché non volevo andare su ho detto va giro un pelino me l'ho girata troppo dai contrario vado a fare a contrario che scende da lì col cazzo che scende contrario ciao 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 ciao